Temporale Ecco il temporale. Arriva a sconvolgere una giornata apparentemente normale. Porta sollievo e ristoro nelle calde e affose giornate estive, dissetando la terra arida. Questo sei per me, un temporale che con improvvisa violenza sei entrato nella mia vita e nel mio cuore facendone il tuo giaciglio e portando sollievo e gioia nelle mie aride giornate. Sei l'acqua che disseta l'aridità della mia vita e dopo il temporale si scorge all'orizzonte l'arcobaleno, tripudio di colori, la mia gioia e il mio amore per te.